Ti ho vista sul palco, sei forte. Ti ringrazio. Anche voi siete musicisti? Mio fratello fa il rapper a New York. Vuoi ballare? Io non ballo. Ti faccio vedere. Tutti hanno un sogno. E sognare non costa niente. Prossimamente. Se la vogliamo fare, va fatta a modo nostro. Prodotto da Jennifer Lopez. Preparatemi per Feel the Noise. A tutto volume. Al cinema. A tutto volume.